c'è San Nicola, che c'è il Belvedere che andiamo a salire dall'Alhambra. Passo del Carlo V su quello, sì? Qua c'è San Nicola. Good evening, ladies and gentlemen. The management from Cueva La Rocío is very pleased to introduce to you the show Gitanos del Sacromonte. Bonsoir, mesdames et messieurs. La direction de Cueva La Rocío, avec plaisir, vous présente le spectacle Gitanos del Sacromonte. Ojos verdes cuando te digo te quiero.
Y es verdad, es lo jurado de verdad. Dice, he ido contigo. Claro, porque yo como se me había quedado en Agrónimo, no pueden pensar que yo dejara mi coche y me fuera contigo a la Alhambra. Entonces te hablo con él. Yo fui con él. Toda la fiesta, la Alhambra, fuimos a la Alhambra. ¿Se lo han dicho? Sí, todo eso. Eso lo dicho io. Signora Presidente, foto. Ok signori, questo quartiere si chiama Al-Ghaithin, è il quartiere arabo di Granada, perché in questo quartiere sono vissuti nel Medioevo i musulmani e la parola Al-Ghaithin deriva dall'arabo Al-Bais e il suo significato è povero. Ora, non povero quartiere, è il più famoso di Granada, è patrimonio della umanità. Okay, this is the Al-Ghaithin neighborhood. Sorry, poor neighborhood.
now it's Eastern, è per i musulmani, e terzo un giardino fruttato. E ora un Carmen costa da 1 a 10 milioni di euro. Signori, 5 minuti per scattare una foto Del cavallo. La duda que hay con el caso de Carlos V de construir sobre palacio o sobre casa de gente del pueblo. Yo lo cambio todo. Palacios, yo creo que no. Yo creo que tampoco. Sobre unos baños. Baños no sé yo. A mí es que o sea, a mí me han explicado un poco la dualidad que hay, que los autores no se ponen de acuerdo. Pero que la hipótesis más probable es que fuesen casas normales, que no fuese otro palacio más. Porque hay autores que hablan de otro palacio que había por ahí. El otro palacio, bueno, del que me han hablado a mí es del otro Partal, que fue el que destruyó el conde de Tendilla cuando le echaron. De hecho, debajo del Conde de los Leones hay rastros de otros palacios. Claro, claro. Vamos a superponer sobre ruinas, sobre ese país. È mucho más técnica ya. Respecto al caso de Carlos V, respecto a la forma. Poi hanno visto questo cioccio e la prima parte adesso e l'alcatraz, la prima parte costruita per il re Ademar e nell'anno 1438. L'ultimo re può dire perché nell'anno 1492 i due cattolici Fernando e Isabel conquistano Nuova Zelanda e la parte andava di un po' e on the left, the big towers at the palaces of Taries, built for another Muslim king. This is first, and this is the most important part of Calanga because the king, queen, and princess live inside in the village, and today is patrimonio of the UNESCO. Signori, per ultimo, un'altra montagna, il Palazzo Bianco. Generalife, il Generalife, no? Generalife deriva dell'arabo al-Arife, il suo significato architetto, è come che Allah, l'architetto di questo. Sì, al-Arife, that means architect. Allah was the architect of this palace. Okay? Signori, al fronte di questa montagna si chiama Al-Sadiqa, dove è stata l'Alhambra. Questa è la parte del quartiere Albaicín e del quartiere Sacromonte. Al cimitero sarà. In spagnolo, San Cecilio, in italiano San Cecilio, patrono di Granada. Ok, San Cecilio, our patron, ok, patron of Granada. La Callaria, in questa piazza accanto nel Medioevo un mercato arabo, il dito o la mano e ponevano in questo muro. Sì, è perfetto. No? Oggi il politico in Spagna nella bilancia e nell'arco. Guarda, 5 pezzi, sì? Nell'arco. Ok, in English. On the right, you can see the longest square. In the Middle Age, there was an Arabic market. Ok? Verde è la libertà, azzurro è il cielo e per ultimo è il rosso, è la tierra amata, l'Alhambra. Perché l'Alhambra deriva dell'arabo, il Hanis Ra, e il suo significato è la rosa. Vieni dei fiori. Sì, è bello.
Senza Dio sul posto giusto veramente. Normalmente nos venimos los dos en un coche y aparcamos. Y nos venimos andando donde sea. Todos juntos. Nos venimos sobre las 6:30 de la tarde. Cuando hacemos Ahí donde aparcamos, todo el centro cortado. Para buscar aparcamiento una hora. Aparcamos súper lejos. O bien aparcamos. Sabía yo que no llegaba a casa. ¿Qué? ¿Sabes lo que hacemos? Yo a Jesús no lo he visto salir ni nada. Va detrás de mí, ¿no? A Jesús no lo he visto. Después digo al salir.